Cinque punti ormai di vantaggio per il Milan capolista vittorioso in casa della Spal e dietro quattro squadre a lottare per due posti. Autorità e decisione milanista a Ferrara, forse troppa, dice l'infortunato Ogliari, e doppietta del ritrovato Antonelli. Ecco il primo vantaggio rosso-nero, il lungo lancio di Novellino, l'irrompere di Antonelli e la botta nel sacco. La Spal, che ha giocato con animo e buona coordinazione, pareggia dopo pochi minuti con Tagliaferri di testa su punizione di Castronaro. C'è quasi subito su rigore per questo fallo su Baresi, l'occasione per il nuovo vantaggio, ma Antonelli la spreca, è quel tiro sbagliato. Si riparà a metà della ripresa con il gol vittoria. Ancora Novellino ad assistere, poi un dribbling e il bel tiro conclusivo. Nel sacco.